Il brivido più lungo. Ti vedo seduta ogni giorno, una mano gingilla tra i riccioli, accarezzandoti la gola. Il cavalletto attende le curve, le tinte, le forme. A volte una coda di auto rallenta il percorso del bus. Ed io ti guardo fremere per un attimo più lungo. Ti voglio sdraiata una notte, una mano gingilla sul mio petto, accarezzandomi innocente. Il calice attende le bollicine dello sballo. A volte un sorriso ferma del tutto il tempo ed io ti guardo nuda prima del brindisi più lungo. Tunnel dietro la curva. Un attimo e tu già mostri, ha vinto il prima con il dopo. Il buio mescolerà per noi il sogno e la realtà. A volte, stavolta, vincente è la passione. E tu mi inviterai al brivido più lungo. Domani fosti mia. Malefico marrano, stacco, cancello, iberno l'account. Io sono pronto e tu? Senza pietà per me che ti vorrei. Poesia, malia, stronzissima puttana, edicola votiva per i fermenti a volte culturali, nemmeno sempre e forse mai. Sbavanti, traboccanti dai glanghi del cervello fino al sesso. Domani, fosti mia, poesia, follia. Essere donna non basta. Essere donna non le dà pace quando è la strada che attizza il suo per ora. Nimbo che sbuca e offusca tra filiformi steli di ginestre apparsi, arditi nel lembo in basso del suo torrione sulla rocca. E lei vorrebbe fiato caldo tra la guancia e il collo, mani indecenti a superare ostacoli, dalle ginocchia al breve tratto dove concentra osceni paradisi, osceno e paradiso. Il ruvido pigiare sul suo perduto senso del reale. Enfasi immacolata sbaraglia il trucido bivacco, ma lei non gode. Poi, non lo sapremo se il nostro sarà l'addio di un fulmine, il cuore scoppia, l'embolo vince, un'apnea risulta troppo lunga. Non avremo certezza di un nostro lento abbandono, lo sguardo sfumato, tremore dei ricordi, la stasi delle corse in bicicletta. Stasera andremo a cena, pizza e bruschetta, lì dove sono luci le candele, ed io mi fingerò poeta, e tu ti proporrai in sottovesti azzurra, ancora, pudori e fremiti, passioni e limiti, come l'eterna amante. O no? È nuova notte di luccichi vagabondi, nei cieli scuri dell'emisfero boreale, notte di San Lorenzo, senza luna e senza nuvole, sfilacci di bagliori intensi, quasi comete. È breve notte di desideri eterni, abbracciata all'amata sulla spiaggia, notte dei primi turbamenti, in angoli distanti dalla folla, sorrisi, silenzi, sospiri, quasi nirvana. È ancora notte di fili d'India nel cervello, asciami, indecisioni prive di senso, notte dell'ultimo verdetto, per l'uomo
e manca di difese, e in poca pigli pretestuosi, quasi giustizia. In questa notte di balconi aperti, dove l'afa ristagna indisturbata, oggi stanotte, nemmeno chiedo aiuto alla leggenda, e mi destino un ruolo di coerenza. Domani sarò principe del tutto o nulla. A Capablanca. Farfalle filigranate in vetri di Murano, questi giorni di stasi e di attese, queste notti di sogni convulsi, brutali desideri di muovere la vita. E ancora non si fermano, pensieri endecasillabi, domani, ieri, sbalzati fuori dal presente. Apro il sipario sui mondi paralleli, tra patatine fritte e birre popolari, scovo puttana priva di spocchia, dietro lo schermo piatto. Come da un altro mondo, la sua vocina aliena sberleffa. Amor, amor. Accartoccio speranze e delusioni, implico sigillato, destinatario il mio destino. Umetto la linguella di chiusura, sigillo gli fu negato, sconfino nel banale, lì dove un notiziario intitola che non c'è festa a Capablanca. Spiaccicata, scandalosa memoria, non più brillo d'entusiasmi, contro me stesso, lucido pirata, incatenate anamnesi alla ruota della tortura, varrò misura, saldo tra passioni e delusioni, gemme, tempeste, inganni, fin quando, in sconveniente epilogo, folle apoteosi di una mia poesia, sarà farfalla incastonata, mosaico decorativo sul girotondo opaco di una coppa.